90 anni e non sentirli, accanto ad un'istrionica Lady Gaga, il senatore della musica americana Tony Bennett ha celebrato a New York il suo novantesimo compleanno. Nato Anthony Dominique Benedetto, il cantante, è l'ultimo erede dell'epoca Frank Sinatra, nel 2014 ha battuto ogni record di longevità di carriera musicale con l'uscita dell'album Cheek to Cheek in duetto con Lady Gaga.